E come al momento dalla nostra appuntamento settimanale con la rubrica Gnovis dal Monte. Ai 3 di maio la Federazione dei Fogolars dal Canada si è data ad una famiglia furlane di Toronto per Assemblea Generale annuale. Dopo il successo del Congresso Fogolars 2024 che si è tenuto a Windsor, la Federazione e i rappresentanti dei Fogolars che aderiscono in base a tutto il Canada hanno discusso i risultati, le esigenze e i problemi che la comunità furlane si chiede affrontare per il futuro, l'anti in davanti in presenza e colloqui che si sono tenuti ogni 2 mesi in linea. Le assemblee sono state introdotte di un intervento interessante di Frank Perissinotti dal Fogolar Furlan di Windsor sugli sliendis dal Friule, un regalo a personaggi furlansi nominati dal sport e dal monte imprenditoriale. L'Assemblea Generale annuale ha fatto buon anche un cambiamento in dal Consiglio direttivo. Dopo 10 anni di presidenza, Joe Toso di Vancouver, originari di Miami, si è dimettuto e presentato all'Assemblea un'emozione per nomina presidente di Renzo Di Gutto di Toronto, impegnato per tanti anni in famiglie furlane che è stato presidente, di là di essere stato presidente dei giovani dei Fogolars del Canada in gli anni 90 e di poco tesoriere della federazione. Riguto degli inari di Darber, guidato dalla federazione fino al 2027, Giottoso di Bonfurlan, alla in davanti a offrire il suo supporto e la sua lunga esperienza, convergente le chiare di tesorire. Il neopresidente Rigutto ha grato partoso per i suoi plui di 20 anni con la federazione e i presidenti delegati per fiducia che gli ha guardate riguardante a tutti che dome insieme la federazione può continuare in denante mantenendo, promuovendo e vivendo la cultura e la storia e tanti altri dal nostro territorio furlan. La federazione è ora impegnata in preparazione dal congresso prossimo dei furlans canadesi Fogolars 2026 in Friule che si tegnerà dai 21 e 26 di lui, queste quarte trasferte sarà 45 anni dopo la prima venuta in Friuli. C'è molto che allora anche il quarto congresso si farà in occasione delle celebrazioni leali all'anniversario del terremoto del 76. A Santa Fe, in Argentina, si è tenuto l'avvenimento importante dal chiamin culturale, un percorso partito dal Parco Federale del Citate per arrivare anche ultime tappe al centro Furlan di Santa Fe. Il chiamin multiculturale l'ha chiappato anche la comunità ucraine, tedesche, polacche, cubane e che è più resinte che è dal Venezuela. Al Fogolari è stata organizzata la visita al Museo del Furlan, nostra storia, per conoscere le culture furlan, chiarsa e nostri semigras. Il museo è stato coinvolto in Tesonale internazionale dei musei del Digivò di Mai, proclamata in 1977 per sensibilizzare il pubblico sulla importanza dei musei per il sviluppo sociale e culturale. In te occasione è stato presentato il libro Los Furlanos di Artusio Bigotte, presidente della Società Furlane di Paranà, con le esibizioni dal gruppo di danze italianis Nuestra Italia e la corale di Cheche Aldalighieri. Il Fogolar si prepara per i 6 di lui quando si tegnerà la fiesta numero 15 de Polente in occasione del 75 anniversario del centro Furlan di Santa Fe. Un avvenimento di reclamo ridotto per l'impresa doprata per preparare la Polente, risultato dell'ingegno artigianale dei nostri semigras per cucinare una grande quantità di polente per usare il fuoco di legno che al profumo e al fascio una vere polente di chiase. E alle tutte per voi, vi si dà appuntamento a domani. Buona serata di Viodisi.